E' tutto finito ora, bambina blu. Ora devi andartene, prendi quello che ti serve e pensi durerà, ma qualsiasi cosa tu desideri tenere, prendilo in fretta. Ecco laggiù il tuo orfano con la sua pistola, che piange come un fuoco nel sole. Guarda fuori i santi che stanno arrivando, ed è tutto finito ora, bambina blu. L'autostrada è per giocatori d'azzardo, meglio usare il tuo cervello. Prenditi quello che hai accumulato per caso. Il pittore a mani vuote dalle tue strade sta disegnando folli ricami sui tuoi fogli. Questo cielo si sta accartocciando sotto di te, ed è tutto finito ora, bambina blu. Tutti i tuoi marinai col mal di mare remano verso casa. Tutti i tuoi eserciti di renne vanno verso casa. L'innamorato che è appena uscito dalla tua porta, ha raccolto tutte le sue coperte dal pavimento. Il tappeto si muove sotto di te, ed è tutto finito ora, bambina blu. Avanzando lascia giù le tue pietre. Qualcosa ti chiama. Dimentica i morti che hai lasciato. Non ti seguiranno. Il vagabondo che sta bussando alla tua porta indossa gli abiti che una volta indossavi tu. Accendi un altro fiammifero, ricomincia di nuovo, ed è tutto finito ora, bambina blu. Grazie a tutti.